Attualmente chiunque possieda un veicolo è tenuto a versare annualmente alla regione in cui ha la residenza anagrafica il pagamento della tassa di circolazione, anche detta bollo auto. Nel corso degli anni questo tributo ha cambiato faccia, mutando da tassa di circolazione a tassa di proprietà e costringendo dunque chiunque possiede un veicolo, pur non utilizzandolo, a pagarlo. L'obbligo di corrispondere il tributo cessa infatti solo con la cancellazione del veicolo dal pubblico registro automobilistico. La presente proposta di legge interviene in materia, riportando alla sua vera natura il bollo auto, ovvero a quella di una tassa sulla circolazione e non sul mero possesso di un'automobile. La proposta di legge va a colmare questa lacuna normativa, permettendo a molti cittadini di conservare un veicolo del quale momentaneamente non possono sostenere il peso economico, tra tassa di proprietà, assicurazione, spese di rifornimento e manutenzione, ma il quale al tempo stesso non vogliono rinunciare, in previsione di un nuovo utilizzo o per i valori affettivi rappresentati dal mezzo stesso. La PDL consente infatti ai cittadini, attraverso il ricorso alla sospensione temporanea dei veicoli dalla circolazione, dietro il pagamento di una somma forfettaria di 10 euro, di conservare il mezzo senza per questo dover pagare il bollo. Stando a un recente studio congiunto AC4 Ruote, ogni anno gli italiani evadono circa 850 milioni di euro per il mancato pagamento del bollo auto. Il pagamento di un tributo forfettario, come quello previsto da questa proposta di legge, benché in misura ridotta, potrebbe rivelarsi allo stesso tempo un incentivo per contrastare l'elusione del bollo. L'intervento legislativo è inoltre orientato al conseguimento della riduzione al minimo impatto ambientale dei veicoli temporaneamente sospesi dalla circolazione, contrastando contestualmente il fenomeno dell'abbandono dei mezzi e prevenendo altresì il riciclaggio illegale dei veicoli fuori uso. Aiutateci anche voi a migliorare questa proposta di legge.